Dante, Frank e Ira. Anche per voi 2 minuti e 4 parti con i personaggi. I personaggi votati dal pubblico sono: per quanto riguarda Frank, lui impersonificherà Pelé. Mentre Ibra, Greta Thunberg. Uno, tempo! Mi sembra normale che parte col mic check e vai tranquillo, la prima rima è di Frank. Normale che lui sia Greta Thunberg tra te, perché è l'inquinamento di tutta la scena rap. L'inquinamento di tutta la scena rap. E anche se lo fosse, frate, che problema è? Io sto parlando con Pelé. Maradona è riuscito a morire prima di te. Questo che cosa dice? Ammetto che il suo destino sarà triste. Non me ne fotte un cazzo, peccatista e liste. Io non guardo Greta Thunberg, io mi scopo Greta Sims. Pare Greta Sims che ti spacco la testa. Frankie freestyle una cazzo di bestia. Ma per battere Greta Thunberg il mio avversario non è questo. Il mio avversario è questa. Il mio avversario è questo di sicuro. Però guarda caso, questo caso è chiuso. Io sono talmente alcolizzato che lo giuro, se inquinassi l'ambiente io sarei Greta Thunberg. Greta Thunberg, non me ne frega un cazzo, best, vai a fare in culo. È inutile che ti muovi, sì, sei bene, hai fatto 1000 gol, ma contro i mongoloidi. Che dice? Dal momento che ho le migliori rime, lui si pippa le polverine mentre io gioco a calcio e segno. James Rodriguez! James Rodriguez, bravo, lo dice! Questo vuole far freestyle ma non lo può fare! Pelé ha vinto 3 cazzo di mondiali mentre Franco Naro nemmeno un titolo nazionale! C'è un titolo nazionale ma stasera ti posso dire che pure bella rega. Non me ne frega di sto scemo se fa scena. Io sono Pelé, mi sono fatto 1000 canne in carriera. 1000 canne in carriera, ma sai che non decollo. Ogni volta che faccio queste rime io barcollo. Con sto cazzo di rap mi stai rompendo le palle di Pelé e di Apollo. Yeah! Apollo, vabbè, sei un grande. Ammetto che questa rima è proprio devastante. Non me ne frega un cazzo di Greta Thunberg, grande. Io ti sto elettrificando, sono Greta Thunder. Greta Thunberg! Sono sempre gli stessi, questi depressi che vogliono battermi ma sono dei fessi. Lui è Pelé ma io sono Leo Messi. Quattro minuti, quattro quarti, inizia Indra e chiude Frank. Nostri ragazzi, ci sei Chief? Quando vuoi. Scusate il ritardo, mi capisci quando parlo? Frank Massimi bastardo, che Bruno oggi col cazzo che voglio sfidarlo! Sì, infatti, infatti, infatti hai ragione te, vai tranquillo che non lo vuole sfidare manco Frank. Bella per la felpa di Erased, maestro di accademia, Erased Head. Sono cambiato da quando ho sentito le tue rime sulle strumentali. Adesso accompagno le vecchiette ad attraversare sulle strisce pedonali. Veramente complimenti, già da quando eri ragazzino. Perché mi guardi da cretino? Perché mi guardi con sto sguardo qua continuo? Cosa c'è se gli alla recita dentro all'asilo nido? Mi è piaciuta la tua rima di minchia, perché ti sto fissando con gli occhi dello Sharingan. Con gli occhi dello Sharingan, io ti sto battendo con gli occhi dello Staminchia. Mi metto nei punti gli occhi di Yapstam. Mi offendo per le canne ma fa il culo. Anche loro c'hanno l'eroina e il fumo. Solo che come un posto così a buco di culo, che se muori di overdose non lo scopre mai nessuno. Gli cresce nelle pere. A dirla tutta, si fa le pere, ma per quanto alla frutta. Quanto alla frutta, sto coglione me lo succhia, perché ha beccato il mostro finale.
male e lui al massimo me lo può strofinare. Strofinare, me lo può strofinare. Ha detto peccato, che peccato compare, che stasera sopra la strumentale c'è l'MC del peccato, perché è quello originale. L'originale, ma che cazzo parla? L'ho fatto con 60 Hz come sciocca. Alla felpa di Game of Thrones basta dare aria Stark alla tua bocca. Sì, però stronzi, mi sa che questa sera contro me non fotti. Sto stronzo talmente una doppia faccia che è come Arya Stark, gioca con il dio dei mille volti. Il dio dei mille volti, che cavolo, non sono il dio dei mille volti, frate, sono il diavolo. Io sono senza voce, non volevo arrivare in finale, ma Bruno, vieni, facciamolo. No, vieni, facciamolo, lo stronzo. Davvero questo scemo vuole darmi contro? Ha parlato di Game of Thrones, è davvero tonto. Lo sto torturando come fossi Ramsay Bolton. Ma che cazzo sta dicendo? Tu ci puoi scommettere? A sto scemo sopra i quarti io gli rompo le vertebre. Sono un incoerente perché vinco sempre, pure quando voglio perdere. Sai che ti spacco e ti scasso. Sei talmente scemo che è l'unico forte che si è creato il boost dello scarso. Boost dello scarso. Il tuo boost era il cazzo. L'altra volta carbo paccato perché non avrei assicurato che avrei spaccato. No, non è che il boost era il cazzo, è che è talmente grosso che il mio busto era il cazzo. Sto fumando canne grosse di gusto, è un arbusto, ragazzo. La prossima volta voglio un aereo, bro. E la prossima volta non voglio arrivare in semifinale perché mi serve un cazzo di aereo sol. Aereo sol, però non ci sto con gran flow. Devo dire che sei bravo, bro. Fatti pure tutto il video, riprenditi la GoPro. Hai parlato di eroina, sei bravo, c'hai una GoPro. Sì, c'è una GoPro, sei davvero bravo, bro. Ma lo sai che sopra il palco non ti cago, mo. Frank, hai rotto il cazzo di rompermi i coglioni. Sto momento sto pensando soltanto di polmoni. Allora, se fossi in forma, te ne darei tante. Al Tyson, al Tecniche, te ne ho date tante. Alla Kintsugi ne hai prese tante. Ho già tagliato all'Indra più teste di quante può crearne. Io c'ho la tipa, faccio capodanno con la lei. Lui gioca solo a FIFA, capodanno con la play. I sei quarti da rifare. Siamo matti da legare. Franco Nero è molto più bravo di me, ma ieri ha perso i quarti di finale. I quarti di finale e tu semifinale con rime belle, ma fatte da delle merde. Ti sei drogato con l'M. Sono matto da legare solamente nel BDSM. Il BDSM non so cosa sia. Ogni mio cazzo di freestyle è una profezia. Sì, fra, è una profezia. È mio familiare, la mia profezia. La tua profezia ha spiegato. Il BDSM non sa cos'è. Non è informato, poveretto. Non sa cos'è, non ha studiato. Per forza gioca a FIFA, non ha mai scopato. Il secondo finalista del Car Premio 2010 è...